L'ottimista e la pessimista Come va? Malissimo La capisco Non ho bisogno di essere capitata Cercherai di non capirla? Non cerchi niente Faccio come se non ci fossi Ma io ci sono Bella giornata, eh? Troppo caldo Beh sì, fa troppo caldo Non mi feta quello che dico Fa troppo freddo La smetta di contraddirci Era per aiutarla Non ho bisogno di aiuto E allora io l'aiuto Ah sì? Non merito di essere aiutata Sì, ma lei non vuole essere aiutata Cosa c'entra, se glielo voglio o no Beh, cosa faccio di darla? Niente Cerco di divertirla Non ci provi neanche Faccio l'indorinello La differenza Ma che non spiegate la differenza Se so già che ce n'è una Dunque C'era una lotta E un castello Oddio, se c'era una lotta Lo direi che non c'è più, no? Che tristezza Dunque Un ebrea incontra uno sconzese Razzista E non si arrabbi E allora si arrabbi E allora si arrabbi Non accetto ordini Satti tu Il suo silenzio mi disturba Ha ragione discretion Senta, aspetta Non faccio amore Me ne vado Senta, diamo ferno E allora va quella lei Perché? Mi scaccia? Andiamo qui in due? Ma veramente Io non ho bisogno di compagnia Non mi muovo Ah, non vuoi neanche i piedi di agire. Allora mi muovo? Ma mi lasci? Prende troppo spazio! Mi scusi! Non volevo! Ma no, tranquillo! Come va? Malissimo! Eh, ma capisco!